Ci sono stanze tiepide, fatte di tutto quello che ci siamo detti, in quei giorni, all'ora del tè. Ho camminato con te così piacevolmente che la strada era come un fiume e si scivolava come barche sulle nostre confidenze e le mille risate. Ci sono gocce di tempo che abbiamo bevuto senza sapere quanto di quel sapore avrebbe disegnato, indelebile, la nostra anima, fino a farne un alveare. Ti ho adorato così distrattamente che solo ora me ne accorgo. Mi meraviglio se guardo indietro, ora che distillo tra le mie mani il tuo ricordo. Grazie a tutti.